L'estate era al tramonto e la notte al suo colmo. Ogni stella nella sua orbita brillava, pallida, pur nella luce della luna, che più lucente e più fredda dormiva tra gli schiavi pianeti, nei cieli signora assoluta e col suo raggio sulle onde. Per un poco io fissai il suo freddo sorriso. Oh, troppo freddo, troppo freddo per me. Passò come un sudario una nuvola all'alucinosa. E allora mi volsi a te, orgogliosa stella della sera, alla tua remota fiamma, al tuo raggio a me più caro. C'è che più mi allieta la fiera parte che a notte svolgi in cielo. E di più ammiero il tuo fuoco lontano, che non quella fredda, umile luce.